Oggi 25 maggio 2018 presentiamo alla stampa il nostro primo lavoro discografico dal titolo Gira Vota e Firria, un progetto musicale che ci è visti impegnati già dall'ottobre dell'anno scorso e che finalmente ora alla fine di questo mese vedrà finalmente luce. Gira Vota e Firria è un album composto da 10 tracce contenente 11 brani, track cover e brani inediti. Tra le cover abbiamo voluto omaggiare la nostra città principalmente a Grigento proponendo dei brani scritti da fratelli Licausi come Vittina Crozza e Pagifacemu, meglio conosciuto come Cuti Ludissi e poi abbiamo voluto dedicare un inedito dal titolo U Cavaleri ad una figura fondamentale della cultura folcloristica siciliana ma agrigentina soprattutto, quella del Cavaliere Calogero Cummo a cui appunto abbiamo dedicato questa mandolinata. Tra gli altri figurano i brani che ci hanno portato molta fortuna come Il Chianta la Fava, Come Luna a Mezzumari, Come Sciuri Sciuri ma soprattutto gli inediti. Gli inediti, primo di tutti Gira Vota e Firria da cui prende titolo l'album Milliculura, Dormiricutia, Epidaveru e Kaleidos, un brano scritto ed arrangiato per noi da Graziano Mossuto. L'appuntamento è rinviato al 30 maggio alle ore 20 e 30 presso il Teatro della Postavecchia dove suoneremo dal vivo appunto e presenteremo ufficialmente il nostro album ad amici, parenti e conoscenti. quindi vi invitiamo tutti il giorno 30 sera al Teatro della Postavecchia.